apro la porta e sento il profumo delle cose che conosco casa casa è la partenza e l'arrivo casa e donna benvenuti a casa oltre dove le storie arredano casa il caffè non manca mai e in salotto la tv resta spenta e le chiacchiere sempre accese entrate ragazze fate come foste a casa vostra